Mes chers amis, Carissimi amici, nous allons continuer notre thème, celui que vous avez demandé, parlez-nous de Jésus. noi continueremo sul nostro tema, quello che è stato richiesto da voi, parlateci di Gesù. Et notre troisième sujet, c'est Moïse a écrit de moi. E il terzo argomento che tratteremo è questo: Mosè ha scritto di me. C'est une parole de Jésus È una parola di Gesù, que nous trouvons au chapitre 5 de Jean, parola che troviamo nel capitolo 5 di Giovanni, au verset 46. al versetto 46. Et c'est à la fin de notre étude que nous allons le E lire, alla fine dello studio leggeremo questo testo, pour qu'il vous reste bien en mémoire Perché- sa parole. perché rimanga bene inciso nella vostra mente la sua parola. En venant à vous pour le 25e anniversaire de votre convention, Stando con voi per questo 25esimo anniversario del campo Bethel, l'Esprit Saint m'a fait comprendre que c'est en laissant Jésus vous parler que vous apprendriez à mieux le connaître pour mieux l'aimer. lo Spirito Santo mi ha fatto capire che sarà solo lasciando il Signore Gesù parlarvi che voi imparerete meglio a conoscerlo e ad amarlo. Il faut que je reste caché en lui Io devo rimanere nascosto in Lui, parce que je ne voudrais pas voiler sa personne adorable. perché non voglio velare la sua adorabile persona. Je dois donc demeurer sans cesse sur mes gardes Quindi devo stare continuamente molto attento pour ne pas altérer la parole de Dieu. per non alterare la parola di Dio. Mais comme le dit l'apôtre Paul, Ma come dice l'Apostolo Paolo, je dois vous publier la vérité io devo rendere pubblica la verità et me recommander seulement à toute conscience d'homme. e raccomandandomi dunque ad ogni coscienza, alla coscienza di ogni uomo. C'est ce que nous lisons dans la deuxième épître aux Corinthiens, Ed è questo che leggiamo nella seconda lettera ai Corinti, chapitre 4, verset 2. al capitolo 4, versetto 2. S'il se recommande, Se Paolo si raccomanda, c'est à la conscience des hommes devant Dieu. si raccomanda alla coscienza degli uomini, ma davanti a Dio. Et il ajoutait ceci: E aggiunge questo: si notre évangile est encore voilé, se il nostro Evangelo rimane ancora velato, il est voilé pour ceux qui périssent, è velato per coloro che periscono, pour les per incrédules, gli increduli, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, dei quali il Dio di questo secolo ha accecato le menti, l'intelligenza, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur affinché non vedano brillare lo splendore de l'évangile de la gloire de Dieu, dell'Evangelo della gloria di Dio, de la gloire du Christ, della gloria di Cristo, qui est l'image de Dieu. che è l'immagine di Dio. Alors, il ajoutait encore: E aggiungeva Paolo: nous ne nous prêchons pas nous-mêmes, noi non predichiamo noi stessi, c'est Jésus-Christ que nous prêchons. ma è Gesù Cristo che noi predichiamo. Et nous disons vos serviteurs à cause de Jésus. E noi siamo suoi servitori a motivo di Cristo. Car Dieu, ajoute-t-il, Perché Paolo aggiunge, a dit que la lumière resplendit au sein des ténèbres. ha detto che la luce splenda nelle tenebre. Et c'est lui qui a fait briller la lumière dans nos cœurs Ed è Lui che ha fatto brillare questa luce nei nostri cuori, pour faire resplendir la connaissance de la gloire de per Dieu far splendere la conoscenza della gloria di Dio sur la face du Christ. sulla faccia, nel volto di Cristo. Puisque j'ai reçu ce ministère, Poiché io ho ricevuto questo ministero, selon la miséricorde qui m'a été donnée, secondo la misericordia che mi è stata data, ce matin encore, je ne veux pas perdre courage. e questa mattina non voglio perdermi d'animo. Quelles que soient les nouvelles qui nous parviennent, Qualunque sia la notizia che giunga a noi, je veux seulement me souvenir que je porte un trésor dans un vase de terre, voglio solo ricordare questa mattina che ho in questo vaso di terra un tesoro, pour que si le Seigneur manifeste quelque puissance parmi nous, in modo tale che se il Signore dimostra qualche forma di potenza fra noi questa mattina, cette puissance soit attribuée seulement à Dieu questa potenza sia attribuita solamente a Dio et non à nous. e non a noi.
qu'il s'agisse de mon bien-aimé traducteur che si tratti del traduttore ou de moi-même. o del predicatore. Il n'est pas question de nous Non ici. si tratta di noi in questo momento, Il est question de Jésus. si tratta di Gesù. Et quand nous connaissons Jésus, E quando noi conosciamo Gesù, nous avons un trésor. noi abbiamo un tesoro. Bien sûr, ce trésor est dans un vase de faiblesse. Certamente questo tesoro è posto in un vaso debole, Mais le Saint-Esprit peut manifester sa puissance, ma lo Spirito Santo può manifestare la sua potenza même au sein de notre faiblesse. anche nella debolezza. Alors, en poursuivant ce thème que vous avez demandé, Quindi continuando su questo tema richiesto, parlez-nous de Jésus. parlateci di Gesù. Notre troisième sujet ce Il matin, nostro terzo argomento sarà questa mattina: c'est donc Moïse a écrit de moi. Mosè ha scritto di me. Hier, nous vous avons dit pourquoi nous étions revenus sur notre premier sujet, Ieri abbiamo detto perché abbiamo fatto un balzo indietro sul primo argomento, celui que nous avions exposé lundi. l'argomento che abbiamo esposto lunedì. Comment nos cœurs peuvent-ils brûler pour Jésus? Come possono i nostri cuori ardere per Gesù? Et nous avons trouvé la réponse E noi abbiamo trovato la risposta dans le chapitre 24 de Luc, nel capitolo 24 di Luca, au verset al 32e, versetto 32. par les paroles des disciples d'Emmaüs, E l'abbiamo trovata nelle parole dei discepoli di Emmaus, qui nous disent quand leur cœur triste est troublé quando ci dicono, avendo dei cuori tristi e turbati par les circonstances qu'ils venaient de connaître dalle circostanze che stanno vivendo, pendant qu'ils revenaient de mentre Jérusalem, tornavano da Gerusalemme, ont été réchauffés ebbene quei cuori sono stati riscaldati. quand ils ont reconnu le Seigneur Sono stati riscaldati quando hanno riconosciuto il Signore. dans la fraction du pain. L'hanno riconosciuto nel rompere il pane. C'est en entendant l'inconnu du chemin È stato quando hanno udito questo sconosciuto che fa strada con loro, le compagnon de marche quando hanno ascoltato questo compagno di marcia, di cammino, leur expliquer dans toutes les Écritures les choses qui le concernaient. quando questo sconosciuto spiegava loro tutte le scritture che lo concernevano. C'est alors qu'ils ont dit que leur cœur brûlait pour lui. Fu proprio a quel momento che i loro cuori si misero a ardere per lui. Et c'est pourquoi hier j'avais à cœur de compléter cette instruction, Ecco perché ieri ho avuto a cuore di completare questo insegnamento, même si ça allongeait un peu la réunion. anche se abbiamo poi dilungato un pochino la riunione. J'avais le désir de vous rappeler quelques points que nous n'avions fait que survoler. Avevo il desiderio di ricordarvi alcuni punti che avevamo sorvolato il giorno prima. J'aurais pu vous en citer 21, Avrei potuto citarvi almeno 21 di questi punti, mais c'était trop long pour vous. ma diventava troppo lungo per voi. 3 fois 7, 3 volte 7. une triple perfection Una triplice perfezione qui m'a préoccupé che mi ha preoccupato. en lisant ce chapitre 24 de Luc. Mi ha preoccupato leggendo questo capitolo 24 di Et, Luca. et c'est vraiment merveilleux Ed è veramente meraviglioso de voir comment nos cœurs peuvent être amenés à brûler pour le Seigneur. di constatare come i nostri cuori possono essere condotti, guidati a ardere per il nostro Signore. Parce que c'est là quand même la base de toutes nos études. Perché questa è la base di ogni nostro studio. Par les Écritures, Per mezzo delle scritture, que nous explique le Seigneur Jésus lui-même, scritture spiegate dal Signore Gesù stesso, notre cœur ne peut pas rester insensible. ebbene il nostro cuore non può rimanere insensibile. Si on avait une cassette Se avessimo qui una cassetta et que le discours de Jésus aux disciples d'Emmaüs ait été enregistré, e se su questo nastro fosse inciso il discorso di Gesù ai discepoli di Emmaus, sur tout ce que Jésus leur a expliqué e intorno a tutto quello che Gesù ha spiegato dans la loi, nella legge, dans les psaumes, nei salmi, dans les prophètes, nei profeti, comme ce serait merveilleux. sarebbe una cosa bellissima. Mais nous pouvons retrouver tout cela dans la parole, Ma noi possiamo ritrovare tutto questo nella parola, grâce au témoignage des apôtres grazie alla testimonianza degli apostoli qui l'ont entendu che l'hanno udita et qui nous ont parlé, e ci hanno parlato, pour que nous aussi nous soyons amenés à croire. affinché anche noi fossimo condotti a credere.
Et c'est la prière de Jésus à Getsemane qui a été exaucée. E qui vediamo che è stata la preghiera di Gesù nel Getsemane che è stata esaudita. Et vous savez qu'à Getsemane, Jésus pensait à vous E sapete che nel Getsemane Gesù stava pensando a voi quand il disait ceci. quando diceva queste parole. Ce n'est pas seulement pour eux que je prie, Diceva il Signore in quel momento, non è solamente per loro che sto pregando, pour ces quelques disciples qui l'entouraient, per questi discepoli che lo attorniano, et dont 3 s'étaient endormis. e dei quali 3 si erano addormentati. Mais c'est pour tous ceux qui croiront en moi par leur parole. Ma prego per tutti coloro che crederanno in me per mezzo della loro parola. Alors je veux croire qu'il pensait à chacun de vous. E allora io voglio credere che in quel momento il Signore Gesù pensava ad ognuno di noi. Vous étiez dans ses pensées, Voi eravate nei suoi pensieri, vous étiez dans son cœur. voi eravate nel suo cuore. Et je voudrais tellement croire, E voglio credere profondamente, être assuré, essere rassicurato qu'il vous a fait à tous la grâce de croire. che vi ha fatto a voi tutti la grazia di credere. Mais s'il vous a fait la grâce de Ma croire, se ha fatto a voi la grazia di credere, il a ajouté une autre grâce. ha aggiunto anche un'altra Vous grazia. la connaissez? E la conoscete? Celle de souffrir pour lui. Ed è quella di soffrire per Lui. S'il nous a fait la grâce de croire, Se il Signore ci ha fatto la grazia di credere, il nous fait aussi la grâce de souffrir pour son nom. ci farà anche la grazia di soffrire per il suo nome. Mes bien-aimés, Carissimi, je ne pense pas qu'aujourd'hui on puisse être chrétien sans souffrir. io sono convinto che oggi non si possa essere cristiani senza soffrire. Si nous voulons suivre les traces du Christ, Se noi vogliamo seguire le tracce di Cristo, nous savons que nous aurons à souffrir. noi sappiamo che dovremo soffrire, Mais lui a souffert le premier ma Lui ha sofferto per primo pour nous donner un e exemple, ha sofferto per darci un esempio, afin que nous suivions ses traces. affinché noi seguissimo le sue tracce. C'est ce que nous apprenons dans le 2e chapitre de la première épître de Pierre. Ed è questo che noi apprendiamo dal secondo capitolo della prima lettera di Pietro. Pour un chrétien authentique, Per un cristiano autentico, la souffrance est dans le programme. la sofferenza è nel suo programma. Nous savons qu'il y a eu la chute, Noi sappiamo che c'è stata la caduta et même si nous sommes sauvés, e anche se noi siamo salvati, nous subissons les conséquences de la chute. noi subiamo le conseguenze della caduta. Même si nous savons que nous avons une patrie céleste, Anche se noi sappiamo che abbiamo una patria celeste, nous sommes dans l'environnement dont nous parle Apocalypse 21. noi viviamo in questo ambiente di cui parla l'Apocalisse capitolo 21. En 5 mots, le Seigneur résume E l'environnement du in monde. 5 parole, con 5 parole, il Signore riassume l'ambiente in cui viviamo. Il dit qu'il y a la mort, Dice che c'è la morte, le deuil, il cordoglio, les cris, i gridi, le grida, les peines, le sofferenze, oui, la souffrance ou la douleur. il dolore. 5 mots. 5 parole. Et voilà toute l'histoire du monde. Ecco qui racchiusa tutta la storia del mondo. Alors que les historiens écrivent des volumes et des volumes, Mentre gli storici scrivono pagine e pagine, volumi e volumi, et ils n'ont pas tout dit, e non hanno mai detto tutto, l'Esprit de Dieu, lo Spirito di Dio, en ces 5 mots, con 5 parole, résume tout. riassume tutto. Et il nous dit que ces choses-là seront passées E la parola dice che queste cose passeranno quand il régnera. quando Lui regnerà. Car nous le verrons dans notre dernière réunion, E noi vedremo questo nell'ultimo incontro, il faut qu'il règne. perché bisogna che Egli regni. Et quand il régnera, E quando Lui regnerà, la mort ne sera plus. la morte non sarà più. Toutes ces choses vieilles seront passées Queste cose vecchie saranno passate et toutes choses seront nouvelles. e tutte le cose saranno nuove. Et nous allons vers ce grand bonheur. E noi ora siamo incamminati verso questa grande felicità. Et si Dieu nous reprend avant, E se il Signore ci prende prima, ce n'est pas une catastrophe de mourir. non è una catastrofe morire, C'est aller vers le ma Seigneur. significa andare con il Signore. Ce n'est pas encore l'état de gloire, Non è ancora la condizione gloriosa, mais nous sommes déjà entrés dans le repos. ma noi siamo già entrati nel riposo.
plus de lutte, non ci sono più lotte, plus de combat. non ci sono più combattimenti. Alors que nous les vivants, Mentre noi viventi nous sommes encore en Christ, siamo ancora in Cristo, mais dans la lutte, ma nella lotta, dans le combat. nel combattimento. Nos bien-aimés qui nous ont quittés, E i nostri cari che ci hanno preceduti ils sont dans le repos, sono nel riposo. recueillis de devant le mal. Sono stati tolti di fronte al male, da davanti al male. Et quand nous voyons ce qui se passe dans ce monde, E quando noi constatiamo cosa sta succedendo in questo mondo, et ce qui pourrait encore arriver potrebbero forse ancora desiderare, pendant notre vie, ce che pourrait ancora arrivare, arriver pendant notre ecco, vie, e senza pensare a tutto quello che potrebbe ancora succedere durante la nostra vita, nous ne pouvons pas pleurer comme ceux qui n'ont pas d'espérance. ebbene, noi non possiamo e non dobbiamo piangere come quelli che non hanno speranza. Nous devrions plutôt nous réjouir Anzi, noi dovremmo piuttosto rallegrarci. quand le Seigneur recueille les siens. Rallegrarci quando il Signore prende con sé i suoi. Vous savez comme c'est facile de chanter « Voir mon Sauveur face à face ». Voi sapete quanto sia facile cantare Veder Cristo a faccia. Voir Jésus dans sa beauté. Vedere Gesù nella sua bellezza. Alors on parle de notre joie. E così parliamo della nostra gioia. Et puis sur la terre, E poi quando siamo sulla terra on ne voit qu'une dépouille. vediamo solamente le spoglie mortali. Il nous faut nous élever au-dessus des choses visibles. Noi dobbiamo innalzarci al di sopra delle cose visibili. Nos yeux doivent être fixés sur ce qui est invisible. Il nostro sguardo, i nostri occhi devono essere puntati, fissati su quello che è invisibile. Et la mort d'un des nôtres E la morte di uno dei nostri cari doit nous rappeler à nous deve ricordare ad ognuno di noi que nous aussi, nous sommes inscrits à ce calendrier. che anche noi siamo scritti in questo calendario. Nous ne savons ni le jour ni E l'heure. noi non sappiamo né il giorno né l'ora, Nous pouvons partir dans notre e sommeil noi possiamo partire mentre stiamo dormendo et être dans la présence du e Seigneur. essere così nella presenza del Signore. Je ne vous dis pas ça gratuitement. E non vi dico questo con leggerezza. J'ai perdu dans ma vie la mère de mes enfants Ho perso nella mia vita la madre dei miei figli, qui a vécu 20 ans avec moi, è stata 20 anni con me qui était très bien. ed era una persona per bene. Et un dimanche matin, E una domenica mattina à 6 heures, alle 6 et elle a eu un râle ha dato un sospiro, qui a duré 1 minute et demie un rantolo che è durato 1 minuto e mezzo. et elle était partie. Era partita. Et nous étions en pleine conférence biblique E avevamo delle conferenze bibliche, avec nos 5 enfants. avevamo 5 bambini, Alors il faut faire face à ces situations. e allora bisognava affrontare quella situazione. Mais nous sommes des soldats. Ma noi siamo dei soldati, Et quand le meilleur de nos camarades tombe à nos e côtés, quando il migliore dei combattenti cade al nostro fianco, on ne peut pas s'arrêter non possiamo cessare la battaglia à cause de notre douleur. a motivo della nostra sofferenza. Oui, nous souffrons. Sì, è vero che noi soffriamo Nous pouvons pleurer, e noi possiamo piangere, mais pas sans espérance. ma non piangiamo senza speranza. Et ce que nous devons comprendre, Noi dobbiamo capire c'est que la guerre continue. che la guerra continua Nous ne voulons pas attendre d'être consolés e noi non vogliamo aspettare di essere consolati ou que le temps ait fait son œuvre. o che il tempo faccia l'opera sua. Nous devons combattre Noi dobbiamo combattere et témoigner e noi dobbiamo testimoniare. que la mort est vaincue. Testimoniare che la morte è vinta, Et c'est cela que le monde attend de nous. e il mondo aspetta questo da noi. Ô mort, où est ton aiguillon? O morte, dov'è il tuo pungiglione, il tuo dardo? Ô sépulcre, ta victoire. Sepolcro, dov'è la tua vittoria? Voilà ce que le Seigneur nous rappelle par sa parole. Ecco che cosa ci ricorda il Signore mediante la sua parola. Et alors nos cœurs brûlent d'amour pour lui. E quindi i nostri cuori ardono d'amore per Lui. On ne met pas en doute l'amour de Dieu, Non mettiamo in dubbio l'amore di Dio, ni sa e puissance, neanche la sua potenza, ni sa justice. né la sua giustizia. Et pourquoi il nous fait passer par cette épreuve à ce moment-là? E non ci chiediamo neanche perché ci fa passare attraverso quella prova in quel dato momento. Dieu est Dieu Dio rimane Dio, et il sait ce qu'il fait. e Dio sa quello che fa, Et nous lui appartenons, e noi gli apparteniamo soit dans la vie, sia nella vita soit dans la mort. sia nella morte.
Alors j'ai compris que c'était l'heure du témoignage Allora ho capito che quello è il momento della testimonianza et que je n'avais pas à emporter le corps dans l'autre pays où nous habitions. e che io non avevo bisogno in quel momento in cui è successo il decesso della moglie, non avevo bisogno di prendere quel corpo e portarlo nel mio paese. Là où l'arbre tombe, Là dove l'albero cade, là aussi il demeure. là rimane. Et cette parole m'a été imposée E questa parola della scrittura si è imposta a me. par le Saint-Esprit, E questo per lo Spirito Santo. qui dans ces moments-là devient notre mémoire, Che è lo Spirito Santo che in quei momenti diventa la nostra memoria. et par cette parole, E per mezzo di questa parola il y a une lampe à nos pieds noi troviamo lì la lampada ai nostri piedi et une lumière sur notre e sentier. una luce sul nostro sentiero. Et cela rejoint ce que notre frère Stan Davy a dit hier. E questo si congiunge con quello che diceva il fratello Stan ieri. Nous avons une conviction Noi abbiamo una convinzione au sujet des choses matérielles que nous devons faire. a motivo delle cose materiali che noi dobbiamo fare. Le Seigneur ne nous laisse pas à nous-mêmes. Il Signore non ci abbandona, Il sait nous diriger. sa dirigerci. Alors, nous vous avons rappelé hier encore, Ieri vi abbiamo ricordato, dans notre dernier sujet, nell'argomento trattato, cette parole de Jésus. questa parola di Gesù. Avant qu'Abraham fût, je suis. Prima che Abramo fosse, io sono. Et c'était dans le chapitre 8 de Jean. E questo l'abbiamo letto nel capitolo 8 di Giovanni. Et ce chapitre, nous l'avons parcouru E abbiamo percorso questo capitolo pour laisser Jésus lui-même nous parler. per lasciare che la parola di Gesù giungesse a noi. Et alors, aujourd'hui, Oggi nous sommes arrivés siamo arrivati à cette parole aussi du Christ. a questa parola di Cristo Moïse a écrit de moi. che dice: Mosè ha scritto di me. Ce Moïse qui marchait comme voyant l'invisible. Questo Mosè che camminava come vedendo l'invisibile. Mais je reviens encore un instant sur Abraham. Ma vorrei dire ancora due parole su Abramo. Abraham parce qu'il est appelé le père des croyants. E parleremo di Abramo e del perché sia chiamato il padre dei credenti. Celui qui a eu la révélation du Dieu unique. Colui che ha avuto la rivelazione del Dio unico. Et vous savez que c'est d'Abraham que se réclament trois religions. E voi sapete che ci sono almeno 3 religioni che dicono di essere gli eredi di Abramo. Qui est-ce qui a eu le premier la révélation du Dieu unique Chi è stato colui che ha avuto per primo la rivelazione del Dio unico au sein du paganisme in seno al paganesimo, où étaient tombés les descendants de Noé? dove erano finiti i discendenti di Noè? Ce fut Abraham. Fu Abramo. Il était au-delà du fleuve, Lui era al di là dal fiume, mais lui aussi adorateur d'idoles, ma anche lui era adoratore degli idoli, comme nous le rappelle Josué à la fin de son livre. come ce lo ricorda Giosuè alla fine del suo libro. Donc les Juifs descendants d'Abraham se réclament de lui. Quindi i giudei, discendenti di Abramo, dicono: noi siamo sua progenie. Et les chrétiens le font aussi, I cristiani dicono: noi siamo progenie di Abramo, parce que Jésus est fils d'Abraham. perché Gesù è figlio di Abramo. Et qui se réclame encore du même Dieu unique, Chi sono gli altri che pretendono di appartenere all'Iddio unico, même s'ils l'appellent d'un autre nom? anche se lo chiamano con un altro nome? Ce sont les musulmans. Sono i musulmani. Ils se réclament d'Abraham. Loro dicono di essere i discendenti di Abramo. Et c'est eux qui, à Hébron, ont la garde de leur tombeau. E sono loro che ad Hebron pretendono di conservare la tomba di Abramo. Bien sûr, sous le contrôle d'Israël. maintenant. Certamente lo fanno sotto il controllo di Israele. Mais ce sont les musulmans qui sont les gardiens. Ma i tombeau d'Abraham. guardiani della tomba di Abramo sono i musulmani. Alors c'est pourquoi dans ces jours j'ai eu à cœur de vous parler davantage d'Abraham. Ecco perché ho avuto a cuore di parlarvi molto di Abramo in questi giorni. Parce que nous voyons l'islam qui monte de plus en plus. Perché vediamo questo Islam che sale di più in più. Tandis que dans la chrétienté,
Mentre invece nel cristianesimo, qu'est-ce que nous constatons? che cosa stiamo constatando? Le rejet de plus en plus ouvert des vérités Il chrétiennes. rifiuto sempre più aperto delle verità cristiane. C'est l'apostasie. E si tratta dell'apostasia. Et que voyons-nous parmi les chrétiens? E che cosa stiamo constatando fra i cristiani? Je constate surtout deux péchés Constato soprattutto due peccati qui amènent la colère de Dieu. che attirano l'ira di Dio. C'est l'idolâtrie et l'impudicité. È l'idolatria e l'impudicizia. Reprenez tous les textes du Nouveau Testament. Riprendete in mano tutti i testi del Nuovo Testamento Regardez aussi dans l'Ancien e Testament. date un'occhiata anche all'Antico Testamento. Vous verrez que l'idolâtrie Vedrete che l'idolatria est une abomination, è abominazione, de même que l'impudicité, come pure l'impudicizia. qu'il s'agisse de la fornication, Si tratti della fornicazione, c'est-à-dire des relations avant le mariage, cioè delle relazioni prematrimoniali, scusate, des adultères, degli adulteri, de l'infidélité dans le mariage dell'infedeltà nei matrimoni ou de l'homosexualité, o dell'omosessualità. qu'il s'agisse des hommes ou des femmes. Si tratti di uomini o di donne, non importa. Ce ne sont pas des maladies. Queste non sono delle malattie. L'Ancien Testament nous dit que ce sont des choses abominables, L'Antico Testamento ci dice che queste sono cose abominevoli, que ce sont des choses infâmes. sono delle cose infami. Nous acceptons tout. E noi invece oggi accettiamo tutto. Eh bien, nous disons ceci. E noi vogliamo dire questo. Ce qui est appelé abomination dans l'Ancien Testament Quello che nell'Antico Testamento viene chiamato abominazione demeure une abomination dans le Nouveau Testament. rimane abominazione nel Nuovo Testamento. Alors, bien souvent, nous devons nous dire que nous sommes des abominables. Bene, a questo punto dobbiamo dire che troppe volte dobbiamo dire noi siamo abominevoli Et nous vivons au milieu d'abominables. e viviamo in mezzo a persone abominevoli. Et nous ne jugeons personne. E noi non giudichiamo questo stato di cose, Parce que nous savons très bien que si nous ne sommes pas tombés dans ces choses, perché noi sappiamo benissimo che se non siamo caduti in queste cose, tout cela est en germe dans nos cœurs. tutto questo è pur là in germe nel nostro cuore. Vous avez déjà lu le chapitre 15 de Matthieu, Avete già letto il capitolo 15 di Matteo, le chapitre 7 de Marc. il capitolo 7 di Marco, Et c'est là que vous apprenez à connaître votre cœur. ed è lì che noi impareremo a conoscere il nostro cuore. C'est de là que viennent nos mauvaises pensées. Dice, è dal cuore che procedono i cattivi pensieri. Et vous savez qu'il n'y avait qu'une peine pour tous les péchés. E voi sapete che c'era una pena sola per tutti i peccati, C'était la mort. e la pena è la morte. Alors nous pouvons comprendre E noi possiamo ora capire que si Dieu agissait aujourd'hui che se Dio oggi dovesse operare comme autrefois, come prima, nous serions peut-être tous au cimetière. forse saremmo tutti al cimitero. Est-ce que c'est trop dire? Dico forse una cosa troppo grande, esagerata? Quelles sont vos pensées? Quali sono i vostri pensieri? Est-ce qu'elles sont agréables à Dieu? Sono pensieri piacevoli, accettevoli da Dio? Quand pensons-nous à Dieu? Quando pensiamo a Dio? Quand faisons-nous entrer le Seigneur dans toutes nos décisions? Quando facciamo entrare, partecipe il Signore di tutte le nostre decisioni? Pouvons-nous dire que nous ne sommes jamais seuls? Possiamo dire che non siamo mai soli? On nous parle tout le temps de solitude. Si parla oggi molto di solitudine, Même les chrétiens, e anche i cristiani. ils parlent de I solitude. cristiani parlano di solitudine, Ils murmurent contre leur situation. mormorano, si lamentano della loro situazione. Vous savez où les murmures ont conduit Israël? Voi sapete benissimo dove i mormorii hanno condotto Israele. À mourir dans le désert. Li ha condotti a morire nel deserto. Eh bien, nous devons être reconnaissants Ebbene, noi dobbiamo imparare ad essere riconoscenti que Dieu agisse encore en grâce aujourd'hui. che il Signore operi in grazia ancora oggi. Car placés seulement devant la loi, Perché se fossimo posti solamente di fronte alla legge, qui a dit tu ne convoiteras che ha pas, detto non concupire,
nous serions tous condamnés. Ebbene, noi saremmo tutti condannati dalla legge. Qui est-ce qui peut se lever ici et dire je n'ai jamais E convoité chi può alzarsi in questo momento e dire io non ho mai concupito? ni une chose, Né una cosa, ni une créature. né una creatura. J'ai toujours pensé au Seigneur. Io ho sempre pensato al Signore. J'étais avec mon Père céleste. E sono sempre stato col mio Padre Celeste. Nous ne pouvons pas dire cela. Noi non possiamo dire questo. Alors nous devons reconnaître que nous sommes vraiment des pécheurs. E allora noi dobbiamo riconoscere veramente che siamo dei peccatori. Nous avons affaire à des faits et non à des sentiments. Noi abbiamo a che fare con dei fatti e non con dei sentimenti. Eh bien oui, l'idolâtrie et l'impudicité Ebbene, l'idolatria e l'impudicizia sont des péchés qui amènent la colère de Dieu. sono dei peccati che attirano l'ira di Dio. Et voyez-vous, il suffit d'entrer dans la chambre d'un jeune homme E vedete, basta entrare nella camera di un giovanotto ou d'une jeune fille. o di una ragazza, Oh, je ne vise pas l'Italie. e in questo caso non sto pensando, in questo momento non sto pensando all'Italia, Je n'ai pas visité vos chambres. perché non ho visitato le vostre camere. Mais quand je vais en Suisse, Ma quando vado in Svizzera, ou en France, o in Francia, ou en Belgique, o in Belgio, et qu'il m'est permis d'entrer dans la chambre d'un jeune, e che ho l'occasione di entrare nella camera di un giovane, qu'est-ce que je vois? chi vedo? Che cosa vedo? Oh, c'est certainement pas un crucifix. Oh, certamente non un crocifisso. Vous ne voulez pas du crucifix. Il crocifisso non lo vogliamo. Et je vous comprends. E io capisco che voi non lo vogliate, Parce que Jésus n'est plus sur la croix. perché Gesù Cristo non è più sulla croce. C'est là l'erreur romaine. Questo è un errore della Chiesa romana. Et il y en a qui nous disent on est tanné, on en a assez de ce grand cadavre. E ci sono poi quelli che dicono adesso basta, non ne vogliamo più sapere di questo grande cadavere. Mais qu'est-ce qu'on voit dans les chambres? Ma che cosa vediamo nelle camere? Des grands posters, des affiches Dei grandi poster, dei manifesti de l'idole de nos jeunes. dell'idolo di questi ragazzi. Le grand sportif, Il grande sportivo, la grande vedette, la stella, il divo, que ce soit du chant ou du cinéma, sia questo il divo del cinema, della canzone, ou un danseur mondain. o un danzatore mondano. Et voilà. Ed ecco, Et l'on dit que ce ne sont pas des idoles. e si dice ma questi non sono degli idoli. Et quand vous écoutez un peu les conversations, E quando poi potete origliare le conversazioni, le mot adorer vient partout. questa espressione adorare, adorazione, lo trovate un po' dappertutto. J'adore le fromage. Questo è tipicamente francese. Adoro, ma lo stiamo imparando, adoro il formaggio, Le chocolat adoro il cioccolato, ou le cinéma, adoro il cinema. n'est-ce pas? Au lieu de pouvoir faire la nuance, Mentre comme en anglais. noi dovremmo poter fare avere delle sfumature nel nostro dire, come fanno gli inglesi. Nous ne devons adorer que Dieu. Noi dobbiamo adorare solo Dio. Et dans tous les catéchismes E in tutti i catechismi de toutes les églises, di tutte le chiese on a enseigné cela. si è insegnato tutto questo. Un seul Dieu tu adoreras. Si è insegnato che adorerai un solo Dio. Et pourtant, Eppure, et l'argent, e poi c'è il denaro. est-ce que ce n'est pas devenu une idole? Ma il denaro non è forse diventato un idolo? La situation matérielle, La situazione materiale, une voiture nouvelle, una macchina, un'automobile nuova, ou même une machine à laver, una macchina da lavare, ou un poste de télévision, un apparecchio televisivo, avec tous les gadgets possibles. con tutte come si dicono, gli accessori possibili. Eh bien voilà où nous en sommes. Ebbene, ecco qual è la situazione oggi. Alors il faut que des hommes se lèvent È necessario che degli uomini si levino et que comme Moïse, ce soit des hommes qui voient l'invisible. e come Mosè siano degli uomini che vedono l'invisibile Ils ne s'endorment pas en regardant le visible. e che non si addormentino guardando il visibile. Comme il y a tant de personnes qui s'endorment finalement devant la télévision. Come ci sono tante persone che si addormentano davanti alla televisione. Il faut des hommes qui se lèvent. Abbiamo bisogno di uomini che si levino. Et quand Moïse a dû se lever, E quando Mosè ha dovuto levarsi, partire,
Ce n'est pas quand lui-même voulait servir Dieu. Non l'ha fatto perché aveva deciso di servire il Signore. Quand il voulait servir Dieu, Quando lui voleva servire il Signore, il avait 40 ans. aveva 40 anni Il était en pleine force. ed era pieno di forze, Il venait de sortir des écoles égyptiennes. era appena uscito dalle grandi scuole egiziane. Et qu'est-ce qu'il a su faire E che cosa ha saputo fare? avec toutes ses études? Con tutti i suoi studi Devenir un assassin. e ha saputo diventare un assassino. Il a tué Ha ucciso et il a dû e s'enfuir ha dovuto scappare. et devenir le gardien de brebis. È diventato un pastore di pecore. Vous connaissez cette histoire. Voi conoscete questa storia Vous direz que je vous rappelle l'école du dimanche. e voi mi direte in questo momento stiamo ricordando le lezioni della scuola domenicale, Mais c'est peut-être votre sécurité. ma forse questa è la vostra sicurezza. Et c'est quand Moïse a eu 80 ans È stato all'età di 80 anni che Mosè, que Dieu a dit, ben je peux commencer avec lui. che Dio ha detto a Mosè, finalmente posso ricominciare con quest'uomo. Il avait été 40 ans pour conduire les brebis. E durante questi 40 anni ha pascolato delle pecore. Et une brebis, c'est pas facile. E pascolare delle pecore non è facile. Et les hommes d'Israël E gli uomini di Israele n'étaient pas plus faciles que les brebis. non erano più facili da condurre delle pecore. Et Moïse ne les a pas tués. E Mosè non le ha ammazzati. Il avait appris la leçon. Aveva imparato la lezione. Il les a aimés. Li ha amati, Il les a supportés. li ha sopportati. Il a prié pour eux. Ha pregato per loro Il a même demandé à Dieu e ha persino chiesto a Dio, que lui soit effacé du livre ha detto Signore cancellami dal tuo libro et que les autres soient sauvés. purché gli altri siano salvati. Vous ne trouvez pas que c'est merveilleux? Non trovate questo straordinario, meraviglioso? Et qui était ce Moïse? Chi era questo Mosè? Moïse a écrit de moi. Mosè ha scritto di me. Si vous y pensez, il était condamné à mort avant sa conception. Se voi ci pensate un po' alla sua storia, voi vi rendete conto che era condannato a morte prima ancora di essere concepito. Il y avait un décret en Égypte C'era un decreto in Egitto qui pouvait empêcher un couple d'avoir des enfants. che impediva alle coppie poteva impedire alle coppie di avere figli. Parce que si le fruit de leur amour était un garçon, Perché se il frutto della loro unione era un maschio, ils seraient tués. sarebbe stato ucciso. Eh bien, les parents de Moïse Ebbene, i genitori di Mosè ont continué de s'aimer. hanno continuato ad amarsi. Et c'est beau. E questo è bellissimo. Et ils ont eu un enfant, Hanno avuto un figlio mais qui aurait dû mourir. che avrebbe dovuto morire. Mais Moïse avait un père et une mère croyants. Ma Mosè aveva un padre e una madre credenti, Il connaissait le Dieu de l'impossible. che conoscevano il Dio dell'impossibile. Il vivait pourtant au temps des hommes sans Bible, Eppure vivevano ai tempi degli uomini che non avevano la Bibbia. comme ce fut le cas pour Abraham. E fu lo stesso per Abramo. Abraham n'avait pas de Bible. Abramo non aveva la Bibbia. Ce n'est pas par une Bible qu'il a été amené. Abramo non si è convertito mediante una Bibbia. Vous savez comment Dieu lui est apparu? Voi sapete come Dio sia apparso ad Abramo. C'est dans le chapitre 7 des Actes E questo lo troviamo nel capitolo 7 degli Atti. que Étienne dit Stefano spiega nella sua testimonianza, le Dieu de gloire dice il Dio della gloria est apparu à Moïse è apparso a Mosè, alors qu'il était en Chaldée. a Abramo. Non, à Abraham, pardon, oui, pardon. Il Dio della gloria è apparso ad Abramo mentre era in Caldea Et il l'appelle le Dieu de gloire. e lo chiama il Dio della gloria. Et qu'est-ce que c'est que la gloire? E che cos'è la gloria? C'est l'ensemble des perfections divines. È l'insieme delle perfezioni divine. Alors, en voyant apparaître le Dieu de gloire, Quindi vedendo apparire il Dio della gloria, lui qui était adorateur d'idoles, lui che era un adoratore di idoli, il a vu le contraste. ha visto il contrasto Et ce fut merveilleux pour lui. e fu meraviglioso per lui. Il a vu la sainteté de Dieu, Ha visto la santità di Dio, la justice la de Dieu, giustizia di Dio, l'amour de Dieu, l'amore di Dio, la vérité de Dieu. la verità di Dio.
sa puissance, la sua potenza, sa fidélité. la sua fedeltà. Oui, l'ensemble des perfections divines Ha visto l'insieme delle perfezioni divine a été révélé à Abraham. e sono state rivelate ad Abramo. Il a vu que Dieu était lumière, Ha visto che Dio è luce, qu'il parlait, che parla, qu'il entendait, che ode, qu'il avait des mains qui touchaient, che ha delle mani che toccano, des pieds qui dei marchaient. piedi che camminano. C'était le Dieu vivant, Era il Dio vivente. le Dieu de gloire. Il est Dio apparu. della gloria è apparso ad Abramo. Et quand vous lisez les épîtres de Paul, E quando voi leggete le lettere di Paolo, dans l'épître aux Éphésiens, nella lettera agli Efesini, au chapitre 1er, al capitolo primo, il nous présente le Père de gloire. ci presenta il Padre della gloria. Dans le chapitre 2 des E Corinthiens, nel capitolo 2 dei Corinti, le même apôtre lo stesso apostolo nous présente le Fils ci presenta il Figlio, en l'appelant le Seigneur de gloire. chiamandolo il Signore della gloria. Et l'apôtre Pierre, E l'apostolo Pietro, dans le chapitre 4 de la première épître, nel capitolo 4 della prima lettera, que dit-il? che cosa dice? Il parle de l'Esprit Saint Parla dello Spirito Santo en disant l'Esprit de gloire. dicendo lo Spirito di gloria. Il y a un seul Dieu, C'è un solo Dio, mais le caractère de ce Dieu, ma il carattere di questo Dio, que ce soit le Père, sia esso il Padre, que ce soit le Fils, il Figlio que ce soit le Saint-Esprit, o lo Spirito Santo, c'est toujours le même caractère. il carattere è sempre lo stesso. Les perfections de Dieu, Le perfezioni di Dio, ces perfections invisibles dans la création, queste perfezioni invisibili, visibili nella creazione, se sont manifestées dans une personne. queste persone espressioni Oui, invisibili, oui, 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 je sais. queste espressioni invisibili della creazione si sono manifestate nella persona di Cristo. La puissance de Dieu et sa divinité La potenza di Dio e la sua divinità se manifestent à nos regards dans la création. si manifestano a noi nella creazione, Mais les perfections invisibles, ma le perfezioni invisibili, son caractère, il suo carattere, nous avons vu qu'il resplendit sur la face du Christ. risplende nel volto di Cristo. Alors, Abraham a vu le Fils, Bene, Abramo ha visto il figlio, parce que personne ne peut voir le Père. perché nessuno può vedere il padre. Seul le Fils a vu le Père. Solo il figlio ha visto il padre. Et il est le resplendissement de sa gloire. Ed è la parola non mi viene, lo splendore della sua gloria. Et tout cela est manifesté dans la face du Christ. E tutto questo è manifestato nel volto di Cristo. Et Abraham a tellement bien connu le caractère de Dieu E Abramo ha ritenuto talmente bene i caratteri di Dio, que dans cette vie que vous avez pu lire peut-être, che in questa vita, che voi avete sicuramente rivissuto, est-ce qu'il y en a qui ont pu lire la vie d'Abraham hier? ieri qualcuno ha potuto rileggere la biografia, la vita di Abramo, Du chapitre 12, dal capitolo 12 Au di chapitre Genesi 25. fino al capitolo 25, bien vous pouvez encore le faire. ma avete tempo di farlo ancora. Et alors vous verrez les grandes traces de la vie d'Abraham. Allora lì vedrete percorse in grandi linee la vita di Abramo. Parce que nous devons suivre ces traces. E noi dobbiamo seguire le sue orme. Et je vous les résume simplement en 4 points. E voglio riassumervele rapidamente in 4 punti. Car ce sont les traces du chrétien. Perché queste sono le tracce che dobbiamo seguire, che i cristiani devono seguire. Comme il l'est dit dans le chapitre 4 des Romains. E questo come viene detto nel capitolo 4 dei Romani. Si nous sommes croyants, Se noi siamo dei credenti, nous suivons les traces de notre père Abraham. noi seguiremo le tracce del nostro padre Abramo. Et quelle est la première? E qual è la prima traccia? Dans nos relations avec Dieu, Nelle nostre relazioni con Dio, Abraham nous apprend Abramo ci insegna qu'on ne discute pas. che non dobbiamo discutere. Dieu d'abord. Dio in primo luogo. Sors de ton pays, de ta parenté, Quindi esci dal tuo paese, lascia il tuo parentado pour t'en aller au pays que je te e montrerai. va nel paese che io ti indicherò.
Il ne lui dit pas tout à l'avance. E il Signore non dice tutto prima ad Abramo. Il faut d'abord obéir, Prima bisogna ubbidire, puis on marche. poi bisogna camminare. C'est la marche de la E foi. questo è il cammino della fede. Mais à la première étape, Ma giungendo alla prima tappa, chapitre 12 al capitolo de la 12 Genèse, di Genesi, Dieu est là Dio è presente et il lui révèle davantage de lui. e Dio rivela qualcosa di nuovo ad Abramo. Alors Abraham élève un autel. E a questo punto Abramo innalza un altare. C'est à Sichem, près des chênes de Morée. È da Sichem che sta facendo questo altare. Puis il va plus loin, Poi prosegue entre Bethel et la ville d'Aï. e fra Bethel e la città di Ai, Et là encore, il élève un autel. e anche qui erige un altare. Mais qu'est-ce qui arrive? Che cosa succede? Des circonstances difficiles. Vive dei momenti difficili. Quoi? Che cosa è successo? La famine. C'è la carestia. Et alors, que Che fait co- Abraham? Che cosa fa Abramo? Est-ce que Dieu lui dit de descendre en Égypte? Dio gli dice forse di andare in Egitto? Non, il ne lui a pas parlé. Dio non ha parlato. Mais qu'a fait Abraham? Che cosa ha fatto Abramo? À cause des circonstances, A motivo delle circostanze, ne vous laissez jamais guider par les circonstances. ebbene non lasciatevi mai guidare dalle circostanze. C'est un piège. È una Sa femme. ha paura per la moglie, Alors il ment. comincia a Et il mentire dit que c'est sa sœur. e dice ma non è mia moglie, è mia sorella. Et qu'est-ce qui arrive? E che cosa succede? Le pharaon l'enlève. E il faraone la rapisce. Mais Dieu veille quand même sur son serviteur infidèle. Ma Dio veglia su questo servo infedele Et une terrible maladie tombe sur le pharaon. e una terribile malattia colpisce il faraone. Alors Abraham doit fuir. Abramo deve fuggire C'est-à-dire qu'on le renvoie e in un certo senso viene respinto, viene mandato fuori et il part d'Égypte avec honte. e riparte dall'Egitto coperto di vergogna. Même si le pharaon Anche se il faraone lui donne de grandes richesses gli offre grandi ricchezze, pour se débarrasser de lui. gli offre ricchezze per dire vattene, prendi questo e vattene. Abraham s'est trompé. Abramo si era sbagliato. Et alors le long du chemin, E durante il percorso nous apprenons la deuxième trace. noi impareremo la seconda lezione, scopriremo altre tracce. Il est avec son neveu Lot. E si trova in compagnia di suo nipote Lot. Et parce que les deux ont de grands biens, E siccome tutti e due sono ricchi, hanno molti beni, leurs bergers se disputent. i pastori dei loro greggi si bisticciano. Devant les païens. E bisticciano davanti ai pagani. Et que fait Abraham? Che cosa fa Abramo? Il ne veut pas que des gens qui ont la même foi se disputent devant Non le vuole che delle persone che hanno la stessa fede diano una cattiva testimonianza davanti ai pagani. Alors Abraham comprend qu'il doit se séparer de Lot. Abramo capisce che deve separarsi da Lot. Quand on a trop de biens, Quando abbiamo troppi beni materiali, on ne peut plus vivre ensemble. non si può vivere insieme Et c'est la division. e quindi avviene la divisione. Mais alors que fait Abraham? Che cosa fa Abramo? Vis-à-vis de Dieu, il a dit Dieu d'abord, E davanti a Dio, si è messo davanti a Dio e ha detto Dio al primo posto. vis-à-vis du prochain, E di fronte al prossimo c'est lui qui est le vieillard, ha detto, l'anziano sono io c'est lui qui a les droits. che ho i diritti, Il renonce à ses però droits rinuncio ai miei diritti. et il dit à Lot, E dice a Lot, choisis, scegli, toi d'abord. prima scegli tu. Dans nos relations avec notre prochain, E nelle nostre relazioni col prossimo, les traces d'Abraham, le tracce di Abramo c'est toi d'abord. sono queste. Prima l'altro. Et Lot choisit pour lui. E Lot sceglie, fa la sua scelta. Il suit les regards de ses yeux. E segue lo sguardo dei suoi occhi. Il prend la meilleure partie du pays. E sceglie la parte buona del paese. Les plaines de Sodome. E va verso le pianure di Sodoma. Mais vous savez ce qu'il était dit de Sodome. E voi sapete che cosa sia detto di Sodoma. Les gens de Sodome étaient de grands pécheurs. Dice, i sodomiti erano dei grandi peccatori davanti all'Eterno. Mais cela n'arrête pas. Ma tutto questo non ha messo un freno a Lot. Et que lui arrive-t-il au Che chapitre cosa, 14? al capitolo 14 che cosa succede? Lot est emmené prisonnier. Lot viene fatto prigioniero
Abraham l'apprend. E Abramo sa la notizia. Que va-t-il faire? Che cosa fa? Se frotter les mains Sta lì a sfregarsi le mani? et dire ah bien mon neveu il a pas fait le bon choix. Dicendo ha fatto la scelta brutta, adesso paga. Maintenant il est prisonnier. Adesso è prigioniero. Non, il monte une petite troupe No, Abramo prepara un piccolo esercito et il attaque les 5 rois qui ont envahi e Sodome. va ad attaccare i 5 re che hanno invaso Sodoma Et il récupère tout. e recupera ogni bene. Et il libère même le roi de Sodome. Libera il re di Sodoma Mais quand le roi de Sodome veut lui donner ses biens, e quando il re di Sodoma offre i suoi beni ad Abramo, qu'est-ce qu'Abraham dit? che cosa risponde Abramo? Rien pour moi. Dice non voglio nulla. Dans nos relations avec le monde, E nelle nostre relazioni con il mondo nous ne devons rien accepter. noi non dobbiamo accettare niente. Voilà ce que nous dit l'Écriture. Ecco che cosa ci insegna la scrittura. Voilà ce que nous enseigne la vie d'Abraham. Ecco che cosa ci insegna la vita di Abramo. Dans nos relations avec Dieu, Nelle nostre relazioni con Dio, Dieu d'abord. prima Dio. Dans nos relations avec notre prochain, Nelle nostre relazioni con il prossimo, même si nous avons les droits, anche se abbiamo dei diritti, toi d'abord. prima te. Et vous savez que le Seigneur lui apparaît immédiatement après. E voi sapete che dopo questo fatto Dio appare ad Abramo Et lui montre que c'est lui qui sera sa part. e mostra ad Abramo che la sua eredità sarà l'Eterno. Mais maintenant, quand le roi de Sodome lui offre ses biens, Ma in questo momento, mentre il re di Sodoma gli offre i suoi beni, il a appris la leçon du Pharaon. lui ha imparato, dimostra di aver imparato la lezione di Faraone. On avait pu dire le Pharaon a enrichi Abraham. Avrebbero potuto dire Faraone ha arricchito Abramo, Mais on ne pourra pas dire le roi de Sodome a enrichi Abraham. ma non si potrà mai dire che il re di Sodoma ha arricchito Abramo. Alors il dit rien pour moi. Allora Abramo risponde non voglio niente, Cependant, il donne la dîme à Melchisedec. mentre invece dà la decima a Melchisedec. Puis vous arrivez au chapitre 15, Poi arriviamo al capitolo 15 où Dieu lui apparaît. dove Dio appare ad Abramo, Je suis ton bouclier et ta très grande dice récompense. io sono il tuo scudo e la tua ricompensa. Qui était ce bouclier? Chi era questo scudo? C'était le Fils, Era il figlio, avant son incarnation. il figlio prima dell'incarnazione. Et comment a-t-il été Jésus pour ses disciples? E chi è stato Gesù per i suoi discepoli? Quand on l'a arrêté à Gethsemane, Quando Gesù è stato arrestato nel Getsemane, Jésus a été leur bouclier. Gesù è stato in quell'occasione lo scudo dei discepoli. Si c'est moi que vous cherchez, Dice, se cercate me, laissez aller ceci. lasciate andare costoro. Il avait vu Abraham. Aveva visto Abramo Abraham avait vu son jour. e Abramo aveva visto il suo giorno, Le bouclier, lo scudo, la grande récompense. la grande ricompensa. Vous vous souvenez que Pierre avait demandé, Vi ricordate che Pietro aveva chiesto, qu'est-ce qui nous arrivera à nous qui avons tout quitté? dice, ma che cosa avverrà di noi che abbiamo abbandonato ogni cosa? Et le Seigneur avait parlé des récompenses. E il Signore a quel momento aveva parlato di ricompense. Et puis, je passe sur le chapitre 16, E ora andiamo al capitolo 16, où malheureusement, il y a eu une chute chez Abraham. dove troviamo una caduta, sfortunatamente, disgraziatamente, una caduta di Abramo. Après ce chapitre 15, où l'alliance avec Abraham avait été faite. Dopo questo capitolo 15, dove l'alleanza, il patto con Abramo era stato sancito, Où la révélation qu'il aurait un fils lui avait été e redite. dove era stato rivelato ad Abramo che avrebbe avuto un figlio, Eh bien, on arrive au chapitre 17 e poi arriviamo al capitolo 17 et on voit qu'à cause de la faute d'Abraham, e vediamo che a motivo dello sbaglio, dell'errore di Abramo, qui a écouté sa che ha femme, ascoltato sua moglie, qui a donné Ismaël, che ha dato vita poi a Ismaele, et nous en avons encore les conséquences aujourd'hui e dans noi le ne monde, abbiamo ancora le conseguenze oggi nel mondo, eh bien, qu'est-ce qu'il arrive? che cosa succede? Pendant 13 ans, Durante 13 anni Dieu n'apparaît plus à Abraham. Dio non appare più ad Abramo. C'est vrai. È vero. Depuis la naissance d'Ismaël, E dalla nascita di Ismaele jusqu'à ce que Dieu apparaisse au chapitre 17, fino all'apparizione del capitolo 17 13 ans ont passé. passano 13 anni.
Et au chapitre 17, E al capitolo 17, qu'est-ce que le Seigneur lui dit? che cosa dice il Signore? Marche devant ma face Dice cammina davanti a me, et sois parfait. sii davanti al mio volto e sii perfetto. Et il lui ordonne la circoncision, E ordina la circoncisione, une marque qu'il porterait dans sa chair un segno che porterà nella sua carne et qu'il doit donner aussi à Ismaël. e un segno che dovrà porre anche su Ismaele. C'est pourquoi les Arabes sont circoncis. Ecco perché gli arabi sono circoncisi. C'est à cause d'Abraham, E a motivo di Abramo, à cause de l'ordre que Dieu a donné à a Abraham. motivo dell'ordine che Dio ha dato ad Abramo. Vous devriez mieux étudier la parole Voi dovreste studiare bene la parola pour être bien au courant des relations que vous pouvez avoir avec l'islam. per essere al corrente delle relazioni che dovete avere con i musulmani. Comment pouvoir les approcher? Come poter avvicinarli? Il y a peut-être des points communs E forse ci sono alcuni punti in comune qui nous rattachent à Abraham. che ci riconducono ad Abramo. Et par Abraham, E per mezzo di vous Abramo pouvez faire un petit bout de chemin noi potremo percorrere un po' di strada en suivant les traces. seguendo le tracce. Et j'abrège E quindi accorcio. pour la dernière trace. Per l'ultimo segno di strada da percorrere, Qu'est-ce qui se passe? che cosa sta succedendo? Dieu éprouve Abraham. Dio mette alla prova Abramo. Isaac est né. Nasce Isacco, Isaac a grandi. Isacco cresce Et maintenant Dieu appelle Abraham. e Abramo viene chiamato da Dio. Prends ton fils, Prendi tuo figlio, ton Isaac, tuo Isacco, celui que tu aimes, colui che tu ami, et offre-le pour moi en sacrifice. offrilo a me in sacrificio. Et dans son obéissance, E nella sua ubbidienza, mais dans sa souffrance, ma nella sua sofferenza, sans comprendre, e senza capire, alors qu'Abraham marche vers le lieu du sacrifice, e mentre Abramo se ne va verso il luogo del sacrificio, ce mont Morija, sul monte Moria, où se trouve maintenant la mosquée d'Omar, dove si trova oggi la moschea di Omar, le lieu saint des musulmans, questo luogo santo dei musulmani. c'est là qu'Abraham devra offrir son fils. È lì che Abramo dovrà sacrificare, offrire suo figlio. Quels sont ses sentiments? Quali sono i sentimenti di quest'uomo? Il est tellement dans la souffrance È talmente sofferente qu'il arrive à penser che giunge persino a pensare que Dieu ne peut pas ne pas tenir parole. che Dio non può non mantenere la parola. Et que même si Isaac meurt, E che se anche Isacco dovesse morire, Dieu le lui redonnera par une sorte de résurrection. ebbene Dio glielo restituirà mediante una sorta di risurrezione. Et j'ai toujours vu que c'est dans la souffrance, Ed ho sempre constatato che è nella sofferenza, dans les épreuves, nelle prove, que Dieu est le plus près de nous che Dio si trova, lo vediamo più vicino a noi. et nous donne les plus grandes révélations. E ci dà in quei momenti le più grandi rivelazioni. Donc la dernière trace d'Abraham, Quindi l'ultima traccia di Abramo, les traces de la foi, le tracce della fede, parce qu'il y a progrès, perché c'è progressione, c'est tout pour Dieu. è tutto per Dio On ne discute pas. e non si discute. Ce que Dieu veut est bien. Quello che Dio vuole è ben fatto. Dieu d'abord, Dio prima, toi d'abord, tu prima, rien pour moi, nulla per me, tout pour Dieu. tutto per Dio. Voilà les grandes leçons d'Abraham. Ecco le grandi lezioni che traiamo dalla vita di Abramo. Et il n'avait pas l'épître aux Corinthiens E quest'uomo non possedeva la lettera ai Corinti, qui dit qu'il ne faut pas se bagarrer entre chrétiens che dice che non bisogna bisticciare fra credenti devant le monde. di fronte al mondo, Il ne faut pas insister sur nos droits. che non dobbiamo insistere sui nostri diritti. Il n'avait pas de Bible. Non aveva la Bibbia. Et pourtant, quand il a prié au chapitre 19 pour Lot, Eppure quando al capitolo 19 sta pregando per Lot, quand il avait eu la visite de Dieu quando aveva avuto la visita di Dio avec deux anges, con i due angeli, chapitre 18, al capitolo 18, oui, il pouvait dire poteva dire que Abraham l'avait vu. e poteva dire che Abramo l'aveva visto. Jésus pouvait dire cela. Puoi dire che Abramo l'aveva visto. Aveva visto, oui. Sì, in quell'incontro
di Abramo quando supplica per Sodoma, Ils ha avaient visto mangé gli ensemble. angeli ed è per questo che era la presenza del Signore Gesù e Gesù ha potuto dire dopo Abramo mi ha visto, Parce que c'est après le dîner du chapitre 18 perché è dopo il pranzo del capitolo 18 qu'il y a la prière du chapitre che 19. noi troviamo la preghiera del capitolo 19. Vous connaissez ce récit. Voi vi ricordate di questo racconto? Quand est-ce que Dieu lui est apparu? A che momento Dio appare ad Abramo? Au chapitre 18. Al capitolo 18. Quand il faisait la sieste. Dice, mentre era là che faceva un riposino, faceva la siesta, Parce qu'il faisait chaud. perché faceva molto caldo, Il faisait très chaud. faceva molto caldo, Peut-être comme ici. forse come qui. Est-ce que vous avez déjà pensé que Dieu pouvait vous parler pendant la sieste? Avete già pensato che Dio possa parlarvi durante quel momento di siesta, di riposo? Il n'était pas à genoux. E non era in ginocchio in quel momento Abramo. Il se reposait à l'entrée de la tente. Dice che stava riposando all'entrata della tenda. Relisez le chapitre 18. Rileggete quel capitolo 18. Méditez. Meditatelo. Arrêtez-vous. Fermatevi. Puis tout à coup, il voit 3 hommes Ed ecco che improvvisamente Abramo vede 3 uomini tout près de lui. e sono vicino a lui. Il se lève, il se prosterne. E lui si alza, poi si inchina Et il apprend qu'il est visité par Dieu. e si rende conto che sta ricevendo una visita di Dio. Et Sarah apprend qu'elle aurait un fils. E Sara a quel momento apprende che avrà un figlio. Voilà le Dieu de l'impossible. Ecco qui il Dio dell'impossibile. C'est avec lui que nous devons avoir affaire. E noi abbiamo a che fare con lui. Alors, quand Dieu lui révèle ce que vont faire les anges à Sodome, E quando Dio rivela ad Abramo che cosa gli angeli rivelano quello che Dio farà a Sodoma, Abraham sait les dernières nouvelles. allora ci rendiamo conto che Abramo conosce, sa le ultime notizie Il n'apprendra pas cela par la e non télévision. avrà imparato, ha preso questo dalla televisione. Dieu ne fait rien Dio non fa nulla sans révéler sa volonté à ses prophètes. senza rivelare la sua volontà ai suoi profeti. Il y en a qui nous disent qu'il leur faut la télévision Ci sono di coloro che dicono che è necessario avere la televisione parce qu'il faut qu'ils soient au courant, perché devono essere al corrente delle cose, qu'ils connaissent les dernières nouvelles. devono sapere e conoscere le ultime notizie. Si nous avions affaire avec Dieu, Ma se noi abbiamo relazioni con Dio, nous aurions une télévision branchée sur le ciel, noi avremmo una televisione che è collegata col cielo, d'où viennent toutes choses. da dove provengono tutte le cose. Et nous saurions des choses E noi sapremmo delle cose sûres intorno, et non pas les mensonges des médias. sapremmo delle cose sicure e non le bugie di tutti i mezzi di comunicazione, Qui d'une heure à l'autre nous disent le contraire. che da un'ora all'altra cambiano notizia. Abraham sait ce que Dieu va faire. Abramo ora sa quello che Dio farà. Et vous avez étudié sa prière. E voi avete studiato la sua preghiera? Que fait-il? Che cosa fa? Il se jette aux pieds Si butta ai piedi del Signore et il ose lui dire des choses terribles. e osa dire a Dio delle cose terribili. Mais ce n'est pas possible Dice, Signore, non è possibile. que tu fasses périr tout un peuple. Non è possibile che tu faccia perire tutto questo popolo. Toi qui es le juge de toute la terre, Tu che sei il giudice di tutta la terra, tu ne peux pas manquer de justice. tu non puoi venir meno alla tua giustizia. Et il n'a pas la Bible. E quest'uomo non ha la Bibbia in mano. Mais qu'est-ce qu'il connaît? Ma che cosa conosce? La gloire de Dieu. Conosce la gloria di Dio. Il connaît le caractère de Dieu. Conosce il carattere di Dio. Je n'ai pas besoin de la Bible Non ho bisogno della Bibbia pour savoir comment me conduire dans le monde. per sapere come devo comportarmi nel mondo. Tout le temps consulter la Bible, Sempre consultare questa Bibbia. piquer un verset E andare a prendere un versetto qua. pour savoir si je peux faire ceci ou cela. Andare a cercare un versetto per caso per sapere se devo fare questo o fare quell'altro. Oui, pour moi, c'est la parole qui m'enseigne. Sì, è vero che è la parola che mi insegna. Et j'aime à la lire, E mi piace à leggerla. la Mi relire, piace rileggerla. puisque les rabbins nous disent qu'il y a 70
interprétations différentes dans chaque verset. Perché i rabbini ci dicono che ci sono almeno 70 interpretazioni diverse di un solo versetto. Pas des interprétations contradictoires, E non delle interpretazioni contraddittorie, mais 70 sens ma ci sono 70 significati diversi in un versetto que l'on peut réunir. che possiamo mettere insieme. Alors on n'a jamais fini de lire la Quindi vi Bible, rendete conto che non avremo mai finito di leggere questa ni Bibbia de la e comprendre. neanche di capirla. Abraham connaissait le caractère de Dieu, Abramo conosceva il carattere di Dio, sa justice, la sua giustizia, sa sainteté, la sua santità, son amour, il suo amore, mais aussi sa puissance. ma anche la sua potenza. Et il a osé faire cette E prière. ha osato pregare in questo modo. S'il y a 50 justes, Se ci sono in questa città 50 giusti, et Dieu dit, je pardonne. allora Dio dice, beh, se ci sono io perdono. S'il en manque 5, s'il y en a 45, Ma se ne sono solo 45, Dieu dit, je pardonne. Dio dice, io perdono. S'il y en a 40, 40, je pardonne. io perdono. S'il y en a 35, 35, je pardonne. io perdono. 30, 30, je pardonne. e io perdono. 20, 20, je pardonne. io perdono. Et il y a encore une fois, la 6e fois. E c'è la sesta volta, la sesta richiesta. Et il dit, je ne parlerai plus qu'une fois. E Abramo dice, parlerò solo questa volta, quest'ultima volta. S'il y en avait 10, Se ce ne fossero 10, Dieu dit, je pardonne. e Dio dice, bene, io perdonerò. Voilà un homme qui n'a pas la Bible Ecco, un uomo senza Bibbia et qui ose plaider pour son neveu. e che osa intercedere per suo nipote. Je me suis laissé conduire E mi sono lasciato condurre et revenir un peu sur cette vie d'Abraham per ritornare sulla vita di Abramo, parce que je pense que c'est utile. perché penso che sia una cosa utile. Est-ce qu'on peut s'arrêter un instant Possiamo fermarci un momento adesso pour faire la lecture du chapitre per poi fare la lettura del capitolo. qui va nous apprendre Il capitolo che ci mostrerà la parole que Jésus dit à Moïse. che De Moïse. ci mostrerà la parola che Gesù pronuncia a proposito di Mosè. On peut juste entendre. Je me permets simplement de replacer la parole qui donne le titre de notre message dans le chapitre 5. Mi permetterò solamente di porre nel suo contesto la parola che dà il titolo al messaggio di stamattina, nel capitolo 5 di Giovanni. Vous connaissez ce récit. Voi conoscete questo racconto. Jésus est à Jérusalem, Gesù si trova a Gerusalemme, à cette fameuse piscine de Bethesda, vicino alla piscina di Bethesda, qui veut dire maison de che miséricorde, vuol dire casa di misericordia. qui se trouvait près de la porte des brebis. Si trovava presso la porta delle pecore. On en voit encore les ruines E aujourd'hui. ancora oggi si vedono le rovine di questa porta. Et il y avait dans cette piscine, autour de cette piscine, plusieurs portiques. E attorno a questa piscina c'erano dei portici. Et nous lisons que là, il y avait un grand nombre de malades, E leggiamo qui che attorno c'erano molti malati, comme on en trouve aujourd'hui, come si trovano oggi. et tous espéraient un miracle. E tutti sperano un miracolo. Et parmi eux, il y avait un homme malade depuis 38 ans, E fra questi c'era un uomo malato da 38 anni, qui était paralysé. era paralitico. Et Jésus est entré là au milieu, Gesù va là in mezzo, et il l'a vu, lo vede et il savait quel était son problème. e conosce quale sia il problema di quest'uomo. On racontait que une fois par année, E si raccontava che una volta all'anno un ange descendait du un ciel angelo scendeva dal cielo et agitait l'eau de la piscine. e muoveva le acque di questa piscina. Et la première personne qui entrait dans l'eau E il primo che riusciva a entrare nell'acqua était guéri. veniva guarito. Et alors le pauvre homme, lui, il aurait souvent voulu être jeté dans l'eau, E questo poveraccio avrebbe voluto essere buttato in acqua qualche volta, mais il n'en avait jamais eu l'occasion. ma non ha mai potuto afferrare quell'occasione. Mais Jésus est là. Ma Gesù è presente, C'est plus qu'un ange è più di un angelo, qui fait une visite è annuelle. più di un angelo che viene a fare una visita annuale, C'est le Fils de Dieu. è il figlio di Dio. Et que lui dit-il à cet homme? E che dice a quest'uomo? Il le regarde. Lo guarda,
Cet homme ne sait rien de lui. E quest'uomo non sa niente di Gesù. Et il lui dit, veux-tu être E guéri? dice, vuoi essere guarito? Parce que Jésus ne force personne. Gesù non fa pressione a nessuno. Veux-tu être guéri? Vuoi essere guarito? Et vous qui êtes ici, E voi che siete qui, vous n'êtes peut-être pas malade. forse non siete malati. D'après les sports que vous avez faits hier Nel vedere gli sport che avete fatto ieri non siete malati. et les amusements du soir, E tutti i divertimenti della sera. vous n'aviez pas l'air malade hier soir. Ieri sera non avevate l'aria di essere molto malati. Je peux bien vous comprendre, E io vi capisco benissimo. mais je vous entendais Ma vi ho sentiti. et je veux me réjouir avec vous. E mi sono rallegrato con voi. Si dans vos joies le Seigneur se trouve, E se il Signore si trova anche nelle vostre gioie, parce que le Seigneur sait se réjouir. perché il Signore sa rallegrarsi. Il a aussi joué sur la E terre. il Signore ha giocato anche sulla terra. Il en est parlé dans l'Évangile. E ne viene parlato di questo nel Vangelo. Alors il peut vous comprendre. Quindi il Signore può capirvi. Jésus n'est pas un gêneur. Gesù non è un qualcuno che dà fastidio. Avec lui, on peut vraiment vivre, E con lui si può veramente vivere, mais toujours vivre sous le regard du Père, ma vivere sempre sotto lo sguardo del Padre, en faisant les choses qui lui plaisent. facendo le cose che gli piacciono. Veux-tu être guéri? Vuoi essere guarito? Et cette parole, elle a transpercé mon cœur. E questa parola ha trafitto il mio cuore. Quelle a été la réponse? Qual è stata la mia risposta? La risposta? Je n'ai personne. Quest'uomo dice, non ho nessuno. Et il y a une multitude de gens E ci sono molte persone qui sont dans ce cas. che si trovano in questa situazione Je n'ai personne. e dicono, non ho nessuno. Et lui, il pense à ces gens qui auraient pu le jeter dans la piscine. E quest'uomo sta pensando, Gesù chi pensa o l'uomo? Non, l'homme. Quest'uomo sta pensando a tutta questa gente che avrebbe potuto buttarlo nella piscina al momento giusto. Mais chacun pense à lui-même. Ma ognuno è lì per pensare a se stesso. Alors il est seul. Quindi si trova solo. Je n'ai personne. Dice, io non ho alcuno. Et que lui dit Jésus? E che cosa risponde Gesù? Lève-toi, prends ton lit et marche. Levati, prendi il tuo letto e cammina. Il y avait 38 ans qu'il ne bougeait pas. Da 38 anni non si muoveva quest'uomo. Il ne pouvait pas se traîner jusqu'à la piscine. Non poteva trascinarsi fino alla piscina. Et instantanément, E così, all'istante, à la parole de Jésus, alla parola di Gesù, qui est esprit et vie, che è spirito e vita, il se lève. quest'uomo si alza, Mais il semble que Jésus a dit un mot de trop. ma pare che il Signore Gesù abbia detto una parola in più in questo caso. Il aurait pu lui dire, lève-toi et marche. Avrebbe potuto dire, levati e cammina. Mais voilà que Jésus lui dit, prends ton lit. Ma Gesù aggiunge, levati, prendi il tuo letto. Et c'est cela qui va compliquer les choses. E questo sta complicando un pochino le cose. C'est pas la guérison qui va impressionner le monde. Ma non sarà la guarigione che impressionerà la gente. C'est le fait que c'est le jour du sabbat E quello che impressiona la gente è che si tratta del giorno di sabato. et que le jour du sabbat, on ne doit pas porter d'effet. E che nel giorno di sabato non bisogna trasportare niente. Jésus sait très bien que c'est le jour du sabbat. E Gesù sa benissimo che è il giorno di sabato. Et pourtant, il a dit, prends ton lit Eppure, il giorno di sabato ha detto, prendi il tuo letto et marche. e cammina. Alors l'homme s'est levé, E quest'uomo si alza, il est guéri. è guarito. Tout le monde a pu voir qu'il était guéri. Tutti hanno potuto constatare che è guarito. Mais ce qu'on a vu surtout, Ma quello che ha colpito la gente soprattutto c'est qu'il n'était pas seulement guéri, è che non era solamente guarito, il avait la force de porter son lit. ma aveva la forza di prendere quel letto e portarlo. Et vous savez, quand les muscles n'ont pas travaillé, E voi sapete, quando i muscoli rimangono fermi, non lavorano, c'est alors un autre miracle. bene, possiamo dire che qui si tratta di un miracolo nel miracolo. Après 38 ans, E dopo 38 anni, la première chose, la prima cosa porter son lit. che farà sarà quella di prendere il letto e portarlo. Mais Jésus avait disparu. Gesù non c'è più. On n'a pas vu le guérisseur. Non abbiamo visto il guaritore. Aujourd'hui, on vous montre le guérisseur. Oggi invece viene mostrato soprattutto il guaritore. On fait de la réclame pour le E guérisseur. la propaganda si fa per il guaritore. C'est tellement différent d'être à l'école de È Jésus. una cosa tutt'altro, tutta diversa essere E alla se scuola che- di Gesù. Ed è di questo che noi vogliamo parlare. Être à l'école de Jésus. Essere alla scuola di Gesù. Jésus a guéri. Gesù ha guarito, Un vrai miracle. ha fatto un vero miracolo.
miracolo. Et nous croyons aux E miracles. noi crediamo ai miracoli. Et nous pensons que Dieu peut encore en E faire. noi crediamo che il Signore possa fare dei miracoli ancora adesso. Mais il faut que toute la gloire lui soit Ma donnée. è importante che tutta la gloria sia data a Lui Et que l'instrument e disparaisse. che lo strumento sparisca. Or aujourd'hui c'est le contraire. Oggi avviene il contrario. L'homme qui a été guéri L'uomo che è stato guarito est arrêté par les religieux. viene fermato subito dai religiosi Et ils le condamnent parce qu'il porte un lit le jour du sabbat. e viene immediatamente condannato perché sta trasportando un letto in giorno di sabato. Et qu'est-ce qu'il répond? E che cosa risponderà quest'uomo? Celui qui m'a guéri m'a dit, Dice, ma colui che mi ha guarito mi ha detto, prends ton lit. ha detto prendi il tuo letto. Donc la foi est une obéissance. Quindi vedete che qui la fede diventa ubbidienza. Mais alors on lui dit, mais qui t'a guéri? Allora dicono, ma chi ti ha guarito? Je ne sais pas. Dice, ma io non lo so. Ce n'est pas un nom qu'on donne. Non è un nome che circola. Il ne sait pas que c'était Jésus. Non sa che si tratta di Gesù. Mais Jésus se charge de le retrouver. Ma Gesù si incarica lui di ritrovare quest'uomo. Et qu'est-ce qu'il lui dit au verset E al 14? versetto 14 ci viene detto, Voici, tu as été guéri. ecco, tu sei guarito, Ne pêche plus, non peccare più, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. che non ti accada qualcosa di peggio. Alors on peut penser Si può pensare que cet homme couché depuis 38 ans che quest'uomo, che era lì steso da 38 anni, souffrait d'un accident de jeunesse. soffrisse di un incidente avuto in gioventù. Il avait fait quelque chose de mal Aveva sicuramente fatto qualcosa di male et il en avait subi les e ne conséquences. aveva subito le conseguenze. Eh bien, Dieu ne regarde pas à cela. Ebbene, Gesù in questo caso non guarda al passato, Il guérit par Jésus. guarisce, Et alors, e questo guarito per mezzo di Gesù il a dit viene avvertito de marcher d'une certaine manière. di camminare in una certa maniera, in un certo modo. Parce que quelque chose de pire pourrait lui arriver. Dice che peggio non t'accade. Alors l'homme est allé annoncer que c'était Jésus qui l'avait A guéri. questo punto l'uomo guarito va a annuncia che è Gesù colui che lo ha guarito. Alors on accuse Jésus. E a questo punto l'accusa viene rivolta a Gesù. Et nous lisons depuis le verset 17. E dal versetto 17 noi leggiamo. Parce qu'il avait fait un miracle le jour du sabbat. Leggiamo che perché Gesù aveva fatto un miracolo in giorno di sabato. Mais Jésus leur répondit, E Gesù risponde, mon Père agit jusqu'à présent, il mio padre opera fino ad ora, et moi aussi j'agis. anch'io opero. À la création, Dieu s'était reposé. Dopo la creazione Dio si è riposato Comme il y avait eu la chute, e dopo la caduta Dieu s'est remis au travail. Dio si è rimesso al lavoro. Le repos du sabbat, E il riposo di sabato, le repos de il Dieu, riposo di Dio, a été troublé par le péché. è stato turbato dal peccato. Alors depuis, Dieu travaille. E da allora Dio è al lavoro. C'est le plan de la rédemption. Questo è il piano della redenzione. Et celui qui va l'accomplir, E chi lo compirà, c'est le Fils de Dieu. chi lo porterà a compimento è il Figlio di Dio. Et il est là. E il Figlio di Dio in questo caso è presente. Et c'est pour cela Ed è per questo motivo que Jésus dit, je travaille. che Gesù dice, io lavoro. Alors à cause de cela, E a motivo di questo on cherchait à le faire mourir. dice che i religiosi cercavano di farlo morire. Non seulement parce qu'il avait guéri, mais parce qu'il avait violé le sabbat. Dice non solo perché aveva guarito, ma perché aveva violato il sabato. Et parce qu'il appelait Dieu son Père. E perché chiamava Dio suo padre. Il avait violé le sabbat, Aveva violato il sabato, mais il appelait Dieu son ma Père. chiamava anche Dio suo padre. Il se faisait l'égal de Dieu. Si faceva uguale a Dio. Jésus reprit encore la parole et leur dit, Gesù risponde, en vérité, je vous le dis, in verità io vi dico, le Fils ne peut rien faire de lui-même. il figlio non può fare nulla da se stesso, Il ne fait que ce qu'il voit faire au Père. dice, se non la vede fare dal padre. Et tout ce que le Père fait, Perché le cose che il padre fa, le Fils aussi le fait pareillement. anche il figlio le fa similmente. Car le Père aime le Fils
poiché il padre ama il figlio et lui montre tout ce qu'il e fait. gli mostra tutto quello che egli fa. Je voudrais que vous puissiez relire ces passages Io vorrei che voi poteste rileggere questi brani et voir quelle fut l'inspiration de Jésus. e vedere, constatare e apprendere quale fu l'ispirazione del Signore Gesù. Vous voulez qu'on vous parle de Jésus, Volete che vi si parli di Gesù? mais laissez Jésus vous E parler lasciate che Gesù vi parli et regardez où il trouvait son inspiration. e cercate anche voi dove lui trovava la sua ispirazione. Et pensez où les chrétiens d'aujourd'hui trouvent leur E inspiration. pensate ai cristiani di oggi dove vanno a cercare la loro ispirazione. Verset 21. Al versetto 21, Car comme le Père ressuscite les morts et donne la vie, ainsi le Fils donne la vie à qui il veut. difatti come il Padre risuscita i morti e li vivifica, così anche il Figlio vivifica chi vuole. Le Père ne juge personne, Il Padre non giudica alcuno, mais il a remis tout jugement au Fils, ma ha dato tutto il giudizio al Figlio, afin que tous honorent le Fils comme ils honorent le Père. affinché tutti onorino il Figlio come onorano il Padre. Celui qui n'honore pas le Fils Chi non onora il Figlio n'honore pas le Père qui l'a envoyé. non onora il Padre che lo ha mandato. En vérité, je vous le dis, In verità vi dico, celui qui écoute ma chi parole ascolta la mia parola et qui croit à celui qui m'a e envoyé crede a colui che mi ha mandato, a la vie ha éternelle. vita eterna. Il ne vient pas en Non jugement, viene in giudizio, mais il est passé de la mort à la vie. ma è passato dalla morte alla vita. Vous connaissez ce verset Voi par cœur. conoscete a memoria questo versetto Vous l'avez certainement employé pour la conversion e d'autres âmes. l'avrete sicuramente adoperato per la conversione di qualche anima. Mais il faut laisser tout cela dans son contexte. Ma bisogna collocare tutto questo nel suo contesto. En vérité, je vous le dis, In verità, io vi dico, l'heure vient et elle est déjà venue, l'ora viene, anzi è già venuta, où les morts entendront la voix du Fils de che i Dieu. morti udranno la voce del Figlio di Dio Et ceux qui l'auront entendu e, vivront. e quelli che l'avranno udita vivranno. Si vous acceptez la parole de Dieu, Se noi accettiamo la parola di Dio, c'est une vraie résurrection spirituelle. ebbene avverrà una vera risurrezione spirituale. Mais il n'y a pas que cela. Ma non c'è solo questo qui. Verset 26. Versetto 26. Car comme le Père a la vie en lui-même, Dice, perché come il Padre ha vita in sé, ainsi il a donné au Fils d'avoir la vie en lui-même. così ha dato anche al Figlio di avere la vita in se stesso. Et il lui a donné le pouvoir de juger E gli ha dato autorità di giudicare, parce qu'il est Fils de l'homme. perché è il Figlio dell'uomo. Il a été vraiment un homme. È stato vero uomo. Il a connu toutes les conséquences du péché, Ha conosciuto tutte le conseguenze del peccato, sans péché. senza peccare. Ne vous étonnez pas de cela, Non vi meravigliate di questo, car l'heure vient où ceux qui sont dans les sépulcres perché l'ora viene in cui tutti quelli che sono nei sepolcri entendront sa voix udranno la sua voce, et sortiront. ne verranno fuori. Ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, Quelli che hanno operato bene in risurrezione di vita mais ceux qui auront fait le mal ressusciteront e pour le quelli che jugement. hanno operato male in risurrezione di giudizio. Et voilà, demain il y aura un ensevelissement. E domani ci sarà una sepoltura. Est-ce que l'on pleurera sans espérance? Piangeremo senza speranza? Non, nous croyons que ce frère aura part à la première résurrection. Noi no, perché noi crediamo che questo fratello avrà parte alla prima risurrezione. La résurrection pour la vie, La risurrezione per la vita, et qu'il ne vient pas en jugement. e non verrà in giudizio, Mais d'autres ressusciteront pour le jugement. ma altri risusciteranno per il giudizio. Je ne puis rien faire de moi-même. Io non posso fare nulla da me stesso. Selon ce que j'entends, je juge. Come odo, giudico, Et mon jugement est e il juste mio giudizio è giusto, parce que je ne cherche pas ma volonté, perché cerco non la mia propria volontà, mais la volonté de celui qui m'a ma envoyé. la volontà di colui che mi ha mandato. Si c'est moi qui rends Se témoignage, io de rendo moi-même, testimonianza di me stesso, mon témoignage n'est pas vrai. la mia testimonianza non è verace. Il y en a un autre qui rend témoignage de moi. V'è un altro che rende testimonianza di me, Et je sais que son témoignage qu'il rend de moi est vrai. e io so che la testimonianza che gli rende di me è verace. Vous avez envoyé vers Jean, Voi avete mandato da Giovanni et il a rendu témoignage à la vérité. ed egli ha reso testimonianza alla verità.
Pour moi, ce n'est pas d'un homme que je reçois le témoignage. Io però la testimonianza non la prendo dall'uomo, Mais je dis ceci, ma dico questo. afin que vous soyez sauvés. Dico questo affinché voi siate salvati. Jean était la lampe qui brûle et qui luit. Egli, Giovanni, era la lampada ardente che splendeva a voi. Et vous avez voulu vous réjouir 1 heure à sa lumière. E voi avete voluto per breve tempo, per un'ora, godere alla sua luce. Moi, j'ai un témoignage plus grand que Jean. Ma io ho una testimonianza maggiore di quella di Giovanni, Car les œuvres que le Père m'a donné d'accomplir, perché le opere che il Padre mi ha dato a compiere, ces œuvres même que je fais, quelle opere stesse che faccio, témoignent que c'est le Père qui m'a envoyé. testimoniano di me che il Padre mi ha mandato. Un homme de 38 ans paralysé venait de guérir. Un uomo paralizzato da 30 anni era appena stato guarito. Verset 37. Al versetto 37. Et le Père qui m'a envoyé a rendu lui-même E témoignage. il Padre che mi ha mandato, egli stesso ha reso questa testimonianza. Vous n'avez jamais entendu sa voix, La sua voce voi non l'avete mai udita, vous n'avez point vu sa face, il suo sembiante non l'avete mai veduto. et sa parole ne demeure point en E vous, la sua parola non dimora in voi, parce que vous ne croyez pas à celui qui m'a envoyé. perché non credete in colui che mi ha mandato. Vous sondez les Écritures, Voi investigate le scritture. et nous avons vu que c'était l'Ancien Testament. E noi abbiamo detto che si tratta dell'Antico Testamento. Parce que vous pensez avoir en elle la vie éternelle. Perché pensate avere per mezzo di esse la vita eterna. Ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Et vous ne voulez pas venir à moi pour avoir la vie. Eppure non volete venire a me per avere la vita. Si vous n'êtes pas sauvés, Se voi non siete salvati, aujourd'hui, oggi, c'est que vous ne voulez pas. è perché voi non lo volete. C'est pas moi qui vous le dis. E non sono io che lo dico in questo momento. C'est le Seigneur. È il Signore che lo dice. Alors vos œuvres sont mauvaises. Quindi le vostre opere sono malvagie, Car la seule bonne œuvre qui sauve, perché la sola buona opera che salva l'œuvre de Dieu, è l'opera di Dio, c'est de croire en Jésus. è di credere in Gesù. Croire en celui que Dieu a envoyé. Credere in colui che Dio ha mandato. Verset 41. Versetto 41. Je ne tire pas ma gloire des Io hommes, non prendo gloria dagli uomini, mais je sais que vous n'avez point en vous l'amour de Dieu. ma vi conosco che non avete l'amore di Dio in voi. Ça me fait tellement mal. E questo mi fa molto male. Est-ce que vous avez l'amour de Dieu en Voi vous? avete l'amore di Dio in voi. Le Saint-Esprit, quand il vient, Lo Spirito Santo, quando viene, il verse l'amour de Dieu dans nos cœurs. versa l'amore di Dio nei nostri cuori. Et l'Esprit nous fait aimer Jésus. E lo Spirito ci conduce ad amare Gesù. L'Esprit nous rappelle Jésus dans toutes les Lo circonstances. Spirito ci ricorda Gesù in tutte le circostanze. C'est pourquoi, quand vous voulez connaître la volonté de Dieu, Ecco perché quando voi volete conoscere la volontà di Dio, vous devez avoir les yeux fixés sur Jésus. voi dovete avere lo sguardo fisso su Gesù. Et la vie devient simple. E in questo caso la vita diventa semplice. Ce que Jésus ne ferait pas, È quello che Gesù non farebbe, je n'ai pas à le faire. io non devo farlo. Ce que Jésus fait, È quello che Gesù fa, j'ai à l'accomplir io devo farlo. dans sa soumission. E farlo nella sua sottomissione. Verset 43. Versetto 43. Je suis venu au nom de mon Père, Io sono venuto nel nome del Padre et vous ne me recevez pas. e voi non mi ricevete. Si un autre vient en son propre nom, vous le recevrez. Se un altro verrà nel suo proprio nome, voi lo riceverete. Et nous savons qu'il vient, E noi sappiamo che verrà. et que même les Juifs E che persino i giudei recevront l'Antichrist. riceveranno l'anticristo. Comment pouvez-vous croire, Come potete credere, vous qui tirez votre gloire les uns des autres, voi che prendete gloria gli uni dagli altri et qui ne cherchez point la gloire qui vient de Dieu e seul? non cercate la gloria che viene da Dio solo? Ne pensez-moi pas que moi je vous accuserai devant le Père. Non crediate che io sia colui che vi accuserà davanti al Padre. Celui qui vous accuse, V'è chi accusa, c'est Moïse, ed è Mosè, en qui vous avez mis votre espérance, nel quale avete riposto la vostra speranza, et à qui on attribue les 5 premiers livres de la Bible. al quale voi attribuite i primi 5 libri della Bibbia. Et Jésus dit, E Gesù dice, si vous croyez Moïse, perché se credeste a Mosè, vous me croiriez aussi, credereste anche in me, parce qu'il a écrit de moi. poiché egli ha scritto di me.
Mais si vous ne croyez pas ces écrits, Ma se non credete agli scritti di lui, comment croirez-vous mes paroles? come crederete alle mie parole? Moïse. Mosè, Croyez-vous ces écrits? credete ai suoi scritti? Aimez-vous lire la Genèse? Leggete volentieri, vi piace, amate leggere la Genesi? Est-ce que vous y trouvez Jésus? Trovate Gesù nella Genesi? Aimez-vous lire l'Exode? Vi piace leggere l'Esodo? Est-ce que vous y trouvez Jésus? Voi trovate Gesù nell'Esodo? Est-ce que vous aimez lire le Vi Lévitique? piace leggere il Levitico? Est-ce que vous y trouvez Vi Jésus? trovate Gesù? Est-ce que vous aimez lire les nombres? Vi piace leggere il libro dei numeri? Est-ce que vous y trouvez Jésus? Vi ci trovate Gesù in quel libro? Est-ce que vous aimez lire le Vi Deutéronome? piace leggere il Deuteronomio? Est-ce que vous y trouvez Jésus? E vi ci trovate lì Gesù? Moïse a écrit de moi. Mosè ha scritto di me. Je sais très bien ce qu'une certaine théologie dit. E so benissimo che cosa dice una certa teologia. On ne croit pas que ces écrits viennent de Moïse. Si dice che non si crede che questi scritti siano di Mosè. Ce sont des matériaux hétéroclites qui ont été È rassemblés. tutto un materiale messo insieme così, eterogeneo, messo insieme, Mais il n'y a pas l'inspiration divine. ma non c'è in tutto questo mettere insieme l'ispirazione Ce divina. sont des documents Sono documenti et on doit choisir entre une théorie et une autre, e poi bisogna scegliere in questi documenti fra una teoria e l'altra teoria, d'après les noms qui sont donnés à Dieu. a secondo dei nomi che vengono dati a Dio. Alors finalement, E in definitiva on a ce qu'un étudiant appelait abbiamo in mano quello che uno studente definiva in questo modo, la Bible arc-en-ciel. la Bibbia arcobaleno. Il soulignait tous les passages qui venaient du même auteur. Allora questo giovane sottolineava nel Pentateuco i vari messaggi, i documenti che provenivano dagli autori vari, uno in bianco, l'altro in D'une bianco. même source. Quelli che venivano, cioè questi documenti provengono da tale sorgente, Et c'est ainsi qu'on fait les incrédules. ed è in questo modo che si creano gli increduli. Et quand on ne croit plus les écrits de E Moïse, quando noi non crediamo più gli scritti di Mosè, on ne croit plus les paroles de Jésus. allora non crederemo più le parole di Gesù. Nous voulons prier. Vogliamo pregare.